Le guardie qui sono vigili. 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 grazie Grazie. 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 Le bestie, i congiunti, tutti muoiono, anche i codardi più sleali. C'era una lettera sul corpo. Grazie. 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 No, stiamo. No! al terribile Dio guerriero Oh no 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 Oddio, Dio degli umili Noi ci affidiamo al terribile Dio guerriero Oddio, Dio degli umili Chi interrompe la preghiera? Merda È un nordico Nell'ora più buia Al giungere dei demoni Chiama il mio fratello E li affronteremo Ti faccio freddo Non siate prevedenti Mi fai pena Lì a Pura Forse troverò qualcosa che spieghi le loro azioni Hanno perso la fede nel loro Dio E l'hanno cercata altrove E l'hanno cercata altrove Chegno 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.